il patto ha segnato, il patto ha segnato, pattini no, sono patto di gioia, sono patto di gioia, pattini ha segnato, è il primo della stagione, è il primo della stagione, avevano commesso un fallo su di lui e allora lui dal dischetto la messa, la messa alla destra di Agnardi, 1-0 per i rossonei, chi ha segnato, chi ha spiato, pattini, il patto, il patto, il recente acquisto. pattini, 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 goooool, pattini la messa, pattini la messa, la messa pattini, pattini, doppietta di pattini, impazzisco, doppietta di pattini. Guarda, guarda, guarda! Non sa che comunque degli errori ci fermo, e non ci fermo e ne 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 è la prima volta, la prima volta, la prima volta, la prima volta.